E lei non la vedo da 6 mesi. Spero stia bene con il suo lavoro. Riesco a mettere la mia vita in una valigia e a volte riesco a stare anche un po' da solo. Smettere di odiare, smettere di bere e avere voglia di cambiare idea continuamente. Ho imparato anche a farmi male, di cambiare accordi no, non me ne frega niente. Perdonami per quello che non riesco a darti e per non essere all'altezza della situazione. Perdona anche i silenzi di mia madre e la mia giustificata distrazione. Vivere o morire, aver paura di dimenticare. Vivere o morire, aver paura di tuffarsi, di lasciarsi andare e di lasciarsi andare. La fine di 20 anni è un po' come essere in ritardo. Non devi sbagliare strada, non farti del male e trovare parcheggio. Amico mio, sono anni che ti dico andiamo via, ma abbiamo sempre qualcuno da salvare e da baciare. E tu fai il mostro e io che ritorno bambino. Le strade stravolte dalle case, io che riuscivo a non perdere i calzini. Magari andiamo a cena e mi parli di te, degli abbracci mancati, dei tuoi 18 anni, dei sorrisi spezzati a metà. Cosa volevi diventare? Che cosa volevi diventare? Che cosa volevi diventare senza di me?